Ehi, dammi qui, provo io a tranquillizzare il bambino Oh, buona fortuna Piange da stamattina Ok, sei brava Ti prego non te ne andare, stai con lui un po' Non ti preoccupare Non me ne vado finché non ti tranquillizzi e fai riposare la mamma e il papà, ok? Oh, la tua mamma è molto fortunata ad averti come bambino, lo sai? La madre è morta Oh, mi dispiace È tutto ok, tranquilla Sono mortificata, non volevo essere insensibile Davvero, non ti preoccupare Comunque, io sono Elisabeth Io mi chiamo David Sei brava con i bambini? Sì, ho fatto tanti anni da babysitter quando vivevo in Danimarca Senti, cosa? Ti andrebbe di fare una passeggiata con me e il bambino? Così se piange lo tranquillizzi tu Mi farebbe tanto piacere Perfetto Andiamo allora Grazie a tutti